Sono cosa sentato, spero di fare nuovi amici. Che è quello? Mi date. Palli italiana. What? Che è ne di esprim? Che coprena? La mia vete fa scufo in questo momento Eh Brenna, qui vuoi devorre un po' Si, veni Brenna Ok Si è a pronto Zig Brown Sono un Rockstar Pucasi, bello go Mamma mia Così si è successo qua Lavorare di più Questo premiova è Brenna Bacca Così si è successo qua